Il concerto di Natale, un rituale festivo che spazia dalla musica classica ai gospel fino ai canti tradizionali, nel nuorese come in tutta Italia. Tante declinazioni che negli anni abbiamo imparato a conoscere bene, ma quest'anno a Nuoro, per la prima volta, è stato possibile assistere a un concerto di musica tradizionale tenuto da sole donne. Organizzatore della serata, tenutasi domenica 15 dicembre, è il coro di voci femminili Bendas, il primo a Nuoro, che per l'occasione ha chiamato con sé le colleghe del coro femminile di Santa Maria di Ortueri e la corale Framas di Siurgus Donigala. Sede di Incantos de Coros, questo è il nome del concerto, l'antica chiesa di Nostra Signora delle Grazie, grazie all'interessamento e alla disponibilità di padre Giuseppe Magliani. Una serata di forti emozioni non solo per il pubblico ma anche per le stesse coriste, come ricorda il presidente dell'associazione Bendas Giampaolo Caldino. Avere come ospiti amici come il coro di Ortueri, che io da un anno che dirigo, e gli amici di Siurgus Donigala, la corale Framas del maestro Cassinelli, ci ha fatto onore veramente averli tra noi come primo evento organizzato dall'associazione Bendas. Il maestro Cassinelli si è preoccupato della tradizione inglese natalizia e noi abbiamo spaziato tra i canti appunto tradizionali e d'autore, canti miei, sia del coro Bendas che del coro Santa Maria di Ortueri. Una realtà, quella del coro Bendas, che vuole tramandare ai posteri anche la presenza, mai esplicitata in pubblico fino a pochi anni fa, ma da sempre presente nella sfera privata della tradizione sarda, della vocalità femminile.